Buonasera a tutti e ben ritrovati ad una nuova puntata di Amore per la Musica alle 22 e 7 minuti noi vi diamo il ben ritrovati e il benvenuto a tutti voi che in questo momento magari siete davanti alla vostra tv a tutti coloro che invece sono magari davanti ad ascoltare tramite la radiolina perché inizia l'appuntamento del lunedì sera delle 22 insieme ai nostri tre protagonisti che vado subito a salutare buonasera Carmelo Orto, buonasera Nino d'Amore e buonasera Roberto Amato, buonasera Maestro Tuccio Calogero ben arrivato anche a lei Ragazzi, buonasera, come state? Bene, bene Beh, tu pronto con le tue fan? Sì, già tutto preparato, credimi alla grande Ok, passate un buon weekend, che mi dite ragazzi? Carmelo, scommetto che hai lavorato? Io sempre lavoro Eh vabbè, che devo dire? Ho finito l'ora di lavorare e sono qua Eh, ti ringrazio per il dolcissimo, Roberto è un dolcissimo, sì Roberto Carmelo è un dolcissimo pensiero Proprio un dolcissimo pensiero, grazie sempre Carmelo Ti vuole Nino, tu ti vedo un poco, chi hai? Io giro sempre Lavoro, sempre per lavoro, sei sempre in movimento? Ho fatto la mattina, vi giro la sera Un po' uno stress Roberto, lo sappiamo No, io sono praticamente in preparazione con il nuovo singolo, quindi Ora mi racconto Questa settimana è finalmente arrivato questo nuovo singolo Che ancora deve uscire, però che già ho il file Quindi l'ho proposto Ah, stasera lo presentiamo Sì, stasera lo presentiamo Lo vendiamo qui su Bella Radio Bene, bene, tra pochissimo parliamo di tutto questo Intanto dobbiamo iniziare la puntata immediatamente con il ringraziare quelli che sono gli sponsor Facciamo un applauso ai nostri sponsor Iniziando dalla Macelleria Mastro Macellaio di Faro Barbaro Lì, oltre che macelleria, anche salumeria Formaggi preparati di carne Carne ovina, equina Braceria tutti i giorni E soprattutto specialità in carne di asina Si trova in piazza Santa Barbara Ovviamente a Paternò Per qualsiasi cosa potete anche contattarli Perché ovviamente loro fanno anche il servizio a domicilio Soprattutto per chi lavora, magari arriva tardi, stabilito un orario O in questo caso che magari non si vuole semplicemente uscire di casa Basta comporre lo 095 35 22 833 Quindi grazie alla macelleria del Mastro Macellario di Faro Barbaro E grazie anche al centro bevande di Corallo Santa Che si trova in piazza Indipendenza numero 8 Sempre a Paternò Vendita bevande alcoliche, bevande analcoliche Tutti i generi, tutto ciò di cui avete bisogno Basta chiederlo e loro ve lo faranno trovare Anche loro fanno il servizio a domicilio Per chiamare potete telefonare appunto al 346 47 92 202 Grazie ai nostri sponsor Allora Tra l'altro oggi c'è una bella sorpresa Stasera sì Abbiamo una sorpresa un po' diversa dal solito Qualcosa di innovativo Un genere diverso Dopo Carmelo ne parliamo E li facciamo soprattutto entrare Perché ci sono due ospiti Non vi abbiamo detto niente Allora Settimana Finalmente il caldo è arrivato ragazzi Non ci possiamo lamentare Tutta la settimana è stata strabiliante Come siamo organizzati? Carmelo stai scrivendo? Questa settimana sinceramente no Non ho scritto neanche una parola Troppo impegnato con il lavoro E vabbè quello Questa settimana sì Quello ci può stare Però c'ho qualcosa in mente da scrivere Oh Quindi un futuro brano che arriverà? Sì Estivo E penso Movimentato? Sì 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 Bene Queste sono le cose che ci piacciono Perché proprio parlando spesso con la gente Si sente questo bisogno di divertimento Di freschezza Di aria diciamo pura In questo momento Sì ne abbiamo tutti bisogno Condivido Va bene ok Io sono come sempre una chiacchierana Quindi iniziamo a cantare Che ne pensi? Cosa proponiamo per aprire la serata? Sembra al solito Erika? Andiamo Gli mando sempre un bacio Con il brano più romano Saluto mia suocera Questa sera è con mia moglie Gli mandiamo un bacio a tutta la famiglia Gli mando sempre un bacio a tutta la famiglia Bella come un bacio a tutta la famiglia Bella come un bacio a tutta la famiglia Sei la donna che sognavo Sei la donna che cercavo Ma ad un tratto sei arrivata E ti hai pigliato con Erika Sei tra giù Sei tra giù Trindogore Come pioggia Come soldi In te Erika Tu per me sei tutta la vita Tu sei come una galanite Se va non ci vuoi mai sta Ca non ci vuoi sta Sta Se un'amunia sa in speciale Se un'amunia sa in speciale E un marito ideale E un marito ideale Tutto fiega merata In Genzei Samuele Il suo cuore si è fermato Queste vigne cammerate Io ti dico amore mio Grazie ancora Erika Si trasluggerà in dovere Con ma pioggia Con ma soldi In te Erika Erika Tu per me sei tutta la vita Tu sei come una galanite Ca non ci vuoi mai sta Ca non ci vuoi sta Ca Erika Erika Si trasluggerà in dovere Con ma pioggia Grazie Ma non è Erika Tu marito si vede da qui Quanto è innamorato Però avete poi da un altro Due figli bellissimi Io uno lo conoscevo L'altro non lo conoscevo Adesso lo conoscerete Già ho svelato troppo Complimenti per la bellissima famiglia Che siete Carmelo Grazie Complimenti davvero Allora Nino Si Si Come stai? Oggi è di poche parole È sempre veramente di poche parole Nino Poi gli dai il microfono e canta Stavo sentivo Il discorso Diciamo Cioè più la sento più Ti innamori di questa Ma tu sei un tipo di più Per questi brani così Super romanti Certo cantando Nino d'Angelo Che te lo chiedo a fare Sì io sono molto romantico Molto romantico Carmelo prendi appunti Perché capite Super romantico Vai vai al microfono Al microfono C'ho un pezzettino E poi la faccio ascoltare Ah già qualcosì È venuta Mentre che venivo Ah hai visto Strato A dono ci siamo conosciute E poi ci siamo innamorate Ah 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 Se ti può piacere Ah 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 Bravo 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 A quanto sentite di gradimento Bellissimo anche la tonalità Bravo bravo Carmelo Questa qua ce ne piace Le cose nascono così Speriamo Nei momenti meno possibili Mentre che venimo Mentre si guida la macchina Per arrivare su Bella Radio L'ispirazione della Brano Saremo curiosi Speriamo bene in questo Allora Nino Detto ciò Cosa cantiamo stasera Per iniziare Canto Con il maestro Tuccio Cosa Maestro già lo sa Già lui lo sa Allora non annuncia Sempre a sorpresa Sempre a sorpresa Con il nostro Nino Vai davanti Alzati su E si canta La vita batte russetto Un buonetto di serpeffetto Aggiunga Aggiungo pure i capelli E si può fare la notte Si è tutto un errore Si è una storia da rompa per te Nel amore sei disposta a combattere amore Hai perduto il tuo dolce calore Sai di scelta che avresti l'edà Tu voli s'abbracciare come fosse la moglie E domani stupendo tu voli s'abbracciare Nel amore è il mondo di un altro colore Puro vita diventa valore E perché non si tronda a sbagliare Tu chiedi ma sto colpito Da questo corpo proibito Ha respirato le scale appena con male Levantami sa Tu giochi a fare la donna Tu non hai fatto di gomma Tu non sai mai s'annamorciare Non voglio tornarti Per amore stai violando la legge del cuore Hai perduto il tuo dolce calore E perché non si tronda a sbagliare E perché non si tronda a sbagliare Tu voli s'abbracciare come fosse la moglie E domani stupendo tu voli s'abbracciare Per amore stai violando le leggi del cuore Hai perduto il tuo dolce calore Stai dicendo che andresse le dà Per amore stai violando le leggi del cuore Non ti importa se tutto è un errore Sei una storia da ruba per te È l'amore È l'amore Bravo Pino! Grazie, grazie! Complimenti, complimenti, complimenti Bellissimo questo brano Per amore Allora, ritorniamo a noi Perché adesso siamo arrivati al momento di Roberto Anche perché all'inizio puntata Quando ci siamo dati la buona serata Abbiamo dato la buona serata Hai dato anche questo annuncio importante Ovvero Sì, sì, il nuovo singolo Diciamo che è la canzone dell'estate E noi ne abbiamo parlato Durante le trasmissioni precedenti Che c'era questo singolo in preparazione Sì, sì Che sarebbe arrivato Salutiamo la Digital Sound Salvo tutti Ovviamente Salvo tutti Davide Rezzi E anche Davide Rezzi Un bacio Tutta la famiglia grande grande Li salutiamo fortemente E senti, stiamo dicendo questo Noi avevamo parlato in questo periodo Che appunto sarebbe uscito Che sarebbe arrivato E finalmente lo hai In mano Lo hai ascoltato Bellissimo brano Perché comunque l'ha scritto Alex D'Ambre Che lo saluto E poi è anche molto movimentato Ora lo ascolterete Un brano estivo Dell'estate Dell'estate E poi si farà il video Più avanti Vediamo un po' Mi organizzo di tutta la situazione Quindi stasera È la serata delle sorprese Il video è ancora scegliere Quindi ancora non possiamo dare Un Infatti Non diciamo cosa dice la regia Non lo diciamo Dicevo Eh sì Diciamo il titolo del brano Te desideri e te voglia Bene Allora qua dobbiamo fare un video pazzesco Sì Robè Ci vuole un video Ho un'idea io Più altro Tipo anche il videomaker E tutto Però già le idee ci sono belle chiare Ci sono anche già le donne Le location È visto Le ragazze E tutto Abbiamo tutto La location ce l'abbiamo Manca solo quella Manca solo quella però E poi si girerà Ci arriveremo Ma pensi che entro un mese riuscirà a fuori No io credo che Metta giugno Fine giugno Prima dell'estate Prima dell'estate ufficialmente Dobbiamo cercare di farlo uscire in un canale YouTube Dove verrà visualizzato da tutti ovviamente Con la digital sound sei in buone mani Sicuramente con la digital sound Sei in buone mani Sei in ottime mani Quindi la cantiamo? Sì Ci prepariamo anche a bailar Datemi un microfono Il microfono su dove è L'abbiamo lasciato su fuori Mi dai questo Il nuovo brano Sonny Ha un'ora che ne parliamo E diciamo che lo dobbiamo presentare Ok E diciamo che lo dobbiamo cantare Te l'ha mandato? L'abbiamo mandato Sì Sì No No Il file Facciamo una cosa In caso lo proponiamo dopo Al secondo giro Dopo gli ospiti Prima ne proponiamo un altro Va bene Ok? Facciamo l'altro Sonny Facciamo l'altro e questo lo cantiamo dopo Ok Allora questo brano lo dedichiamo A mia figlia Sofia Che la saluto E lo dedichiamo a tutti i papà Andiamo Grazie papà Che c'eri quando io ero ancora uscita Che c'eri quando sono nata e strillavo al più non posso Che c'eri e mi spingevi con il mio triciclo Imparavo a conoscere il mondo Che c'eri ed eri al mio fianco quando quello stesso mondo ho cominciato a sfidarlo Voglio parlare di te Non l'ha già fatta ma rinda una canzone Ma stasera voglio fare L'ha già desiderato con tutto il cuore Tu sei la regina mia papà Quando sei bella Se non ci stai tu Come un padre che magari non vuole Io non esiste più E tutte le volte che ci salutiamo In un respire più Se deve venire ancora Ho diventato noi già separati E purtroppo noi stiamo lontani Ma ti ho giuro che a rinnaio a questo cuore E prima cosa ti senti a vedere tu Quando all'attento mi scede il noctante E ti cerco un po' di indossore E t'avui che c'erano la sigla rinda sti bracciami e non posso mai scorda quando ancora sti vacca tutti i siena faccia piccoli prima età ma tu moremmi insieme a papà quando stai con me volessi rubere questo riloggio papà ricorrere ho tempo a voler essere andata sulla matta guardata e penso io rinagare con palla la tarda già pureta ora il destino è già separato e purtroppo noi stiamo lontani ma tu giuro che rinda sti guarda il primo posto tieni la tua quando a notte mi scelgo in disuona e ti cerco poti rinda sti l'ietta te volessi cago ma una volta rinda sti bracciami e non posso mai scorda quando ancora sti vacca tutti i siena faccia piccoli prima età ma tu moremmi insieme a papà quando è poti, quando è poti volessi immaginare con te sinale cari sfida sia vita mia tu sei tutto per me a papà e non mi posso mai scorda quando ancora si va a casa tutti i siena faccia piccoli prima età ma tu moremmi insieme a papà grazie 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 a tutti complimenti Roberto bellissimo brano un brano che è stato scritto apposta per mia figlia Sofia che voglio salutare l'autore del brano Marco Savini perché poi in questo brano c'è tutta una storia particolare la possiamo sapere o è troppo lunga? diciamo che io da tanti anni volevo fare un brano per mia figlia vieni vieni sentiti così lo raccontiamo anche a loro che ci sei c'è stato il discorso che una sera d'estate eravamo, ero a casa di questo amico mio Marco Savini che lo salutiamo che anche lui è di Paternò lo salutiamo e mi diceva, parlavamo e ho detto voglio fare un brano per mia figlia Sofia che non l'ho ancora fatto perché già avevo fatto tanti brani, tante canzoni diciamo un brano per tua figlia lì in domani mi chiama e mi fa e dice vieni a prendere che ti devo parlare e ha scritto la canzone, siamo andati al maestro Caloggio, l'abbiamo musicata ed è nato questo brano bellissimo tra l'altro, complimenti, complimenti, complimenti allora dopo faremo il brano di cui abbiamo parlato vogliamo tenere un po' di sospanze perché lanciarlo subito era troppo veloce io adesso però prima di fare l'altro giro voi tre se voi siete d'accordo con me chiamerei gli ospiti sì che ne dite? allora sono due ospiti però due di voi devono uscire perché altrimenti facciamo troppo assembramento sul palco quindi ragazzi mi dispiace liberiamo uscite e ritornate subito dopo sì un microfono portalo fuori allora sì appena entra tranquillo ci penso io Carmelo a te ti tengo qua anche perché credo che ci sia una grande emozione vieni mettiti qua vicino a me, alzati, alzati credo che per te sia anche una grande emozione perché tu sei un artista, scrivi tuoi brani, canti quando una parte della famiglia, un pezzo tuo perché l'hai fatto tu insieme a tua moglie ti viene e ti dice papà io voglio cantare voglio cantare è stata un'emozione bellissima perché neanche sapevo che gli piaceva né cantare né questo genere diciamo che ha fatto un po' le cose dietro le quinte si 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 è messo dietro le quinte ha detto papà mi fai registrare? ho detto cosa ti faccio registrare? appena ho ascoltato il brano ho capito che ne valeva la pena il registrare quindi lui ha fatto davvero tutto in anonimato si lui è mio nipote che adesso li chiamiamo li presentiamo anche perché il brano è uscito ieri ieri quindi ancora è freschissimo e questa sera qui su Bella li presenteremo e li stiamo anche battezzando perché ancora non hanno cantato, non ci sono esibiti mai mai, questa è la prima volta e allora noi con un grande applauso accogliamo sul nostro palco loro due Avilson e Alessio non ve l'hanno dato lo suo microfono? no Alessio Carmelo ci pensi tu? prendi l'altro microfono così io rimango con i ragazzi un pochino più in là, più in là, più in là perché siamo in tre buonasera a tutti e tre Avil adesso arriva il microfono Alessio allora tu sei il nipote di Carmelo, grazie Avil ti chiamo con il tuo nome d'arte sei invece il figlio di Carmelo come? siete accesi? no, l'hanno spento, ok quello è acceso sì perché ce l'aveva Carmelo allora, raccontatemi un pochino, com'è nata questa canzone? l'avete scritta voi? sì, è nata mentre eravamo in video-lezione la video-lezione, capito? ecco, bravo, avete fatto bene ragazzi per gioco per gioco voi siete degli amanti della musica trap a quanto ho capito, giusto? sì, trap e rap ecco, e quindi è proprio questo il genere che andremo a cantare l'avete scritta insieme? sì ed è venuto fuori questo testo avete chiesto a Carmelo vogliamo registrare ed è venuta fuori uscita ieri l'altro ieri l'altro ieri l'altro ieri ricordiamo anche il canale dove è uscita? su Edison Official perfetto tutti quanti iscrivetevi mi raccomando il canale è nuovo che a quanto ho capito è proprio quello tuo quindi iscrivetevi è nuovo, nuovo, fresco, fresco ancora c'è questo brano cliccate nel campanellino in modo tale che verrete aggiornati su tutti gli aggiornamenti che i ragazzi combineranno come si intitola il brano? rivincita siete pronti? sì eh? ragazzi mi raccomando Edison e Alessio Giro con Brossuna Band siamo ancora in piedi corriamo come flash appena vediamo luci plus scompariamo a Marrakesh se sbaglio con noi veniamo colluzzi e ci prendiamo tutti il cash sai che volevo il cash e la fama solo per avere rispetto e non avere più fame Giro con i fra eliminiamo l'infame sono sempre pronto per la guerra filo le lame siamo stanchi di mangiare le tame io e mia fra vogliamo caviale seduti al locale con venti puttane cammino con i fracci ferma noi ci fanno domande sono andato per strada cresciuta in the vehicle le persone mi trattano male ridicolo facevo ricrazioni in un'angolina faccio una piazza e poi mi stanno vicino sparata l'anima per successo che è successo? non tengo più stress ultimo scura faccio in bambressa si sente ricca con una shindermess ma i sordi vi decco riflesso yeah appena mi avvicino si giustifica parlo troppo ma non specifico questa rima sono incredibile sono un'incio non mi sento non mi vede ne so ancora hanno creature già su un pericolo già su un pericolo c'è un pericolo c'è un pericolo non mi fanno una lamborghini dorata e noi io te la vai accostata non tengo più problemi tengo una villa a miami ma non c'è bisogno di scrivere poemi ma solo vedi brevi per far capire quello che pensano questi scemi quello che pensano questi scemi quello che pensano questi scemi I am on my way give me time trasportamme sti pack manca possamme a zone prime prima o poi è da passare nutratta voglio e sordi è una cappa dorata spara in guida a chi sti scema tanto non ne tema a fare sta vita sciuola e fegata pure se c'è fegata ti stanga ma che ha deposito queste sorde in banca con una scorta che manca a casa bianca che i compagni siamo tipo una branca tocca una parte ma tutte quante giro come prosto in a band siamo ancora in piedi corriamo come flash bene vediamo luci blues scombariamo a marrakesh se sbaglio con noi veniamo con luci e ci prendiamo tutti in cash sai che volevo in cash in la fama ora la gente mi acclama vincenza esclama chiedo scusa alla mamma per aver avuto sempre problemi con la madama mo una puttana che mi ama però non so come sei ama la gente ci infama ora si gira e ci guarda mentre siamo in strada e complimenti ragazzi bravi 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 grazie grazie devo dire che avete scritto un bellissimo brano tutto la melodia com'è nata anche questa così mentre scrivevate vi è venuta da sola tutte in auto siete molto bravi grazie siete ancora giovanissimi mi raccomando iscrivetevi nel canale evil son official evil son official che poi tra l'altro è il nome d'arte iscrivetevi tutti quanti e rimanete aggiornati perché tutti e due secondo me combineranno delle belle belle cose e vi aspettiamo mi raccomando il video del brano più avanti si più avanti ci sarà anche il video quindi lo guarderemo anche dipende tutto da loro e certo ma piano piano ragazzi sono siete molto bravi siete molto giovani avete scritto una bella canzone già si vede la voglia siete avete tutte le qualità non manca assolutamente niente quindi sempre così vi aspetto presto va bene volete fare qualche saluto veloce veloce la famiglia chi ci sta guardando eppure un mio amico di nome marco lo salutiamo gli mandiamo anche lui un salutone io saluto tutti i miei amici e la mia famiglia perfetto facciamo un applauso per evil son insieme ad alessio grazie ragazzi ci vediamo presto potete andare grazie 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 questi ragazzi che hanno tutte queste belle novità tutta questa musica tutte queste idee innovative nel frattempo che i nostri ospiti escono ritornano con noi i nostri tre protagonisti del lunedì sera Carmelo Nino e Roberto che sta arrivando me l'avete chiusa la porta si l'avete lasciata aperta yes yes bene allora siccome già si sono fatte le 23.36 io proporrei di non di non chiacchierare ma di fare almeno due brani ciascuna adesso così riusciamo a cantare anche qualche che ne pensi Carmelo però scusate un attimino glielo devo chiedere perché essendo suo figlio hai visto che carini? si e mi sono emozionato tanto tanto carini davvero voi sul palco proprio si vede hanno questa vena artistica mi sa che in famiglia proprio penso che c'hanno un body stuff si anch'io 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 anche perché sono giovani aver scritto aver realizzato aver musicato bella roba è una cosa proprio che gli è venuta del cuore ed è sono così è così che deve nascere è proprio questo il senso va bene Carmelo facciamo due brani? si quali brani scegli di proporre adesso? attimi d'amore alzati alzati vieni qua attimi d'amore e un SH perfetto e allora poi si va un SH 300 saluto Giuseppe Grazia da Milano si la famiglia è dilettuosa allora è una coppa signora la signora Anna buonasera signora basta per il momento o salutiamo qualcun altro? salutiamo Salvatore Russo vi mando un bacio a sua moglie e ai suoi bambini perfetto il resto dopo andiamo con Carmelo Orto acqua forte e malo di un po' ho durato tutto il tempo come ha chiesto grande amore e scioso le roppe di un po' ragazzina salizziato e vigliato nascandato dove messi in avventura e nuovo fai paura c'era vincere l'umato ed è un giovane d'allecchio ma che ti sei messa in intagabonata avuto tu c'era vincere l'umato dimmi cosa vuoi di più che sta storia nostra smadagna assai difficile passimi d'amore sono solo tra di noi fermo come neve sotto sole c'è squagna non handle e non riempare che ci sono Grazie a tutti Dimmi cosa amo di più Questa storia nostra ormai danni assai difficile Attimi d'amore Sono solo tra di noi Sembo come neve Sotto sole c'è squaglia Se la vinceremo la tua Dimmi cosa amo di più Questa storia nostra ormai danni assai difficile Grazie a tutti Grazie a tutti Noi palco gonzato E canzoni d'amore E questo baglione Ha sbatto nei mani E questa canzone E tormentone sarà Un'essere accadre cento e si va Cantando sta canzoni rinda sta città Baccio incusendo venire da pallar Tornando tardi vedi a fatica Un'essere accadre cento e si va Un'essere accadre cento e si va E questo baglione è un'essere accadre cento e si va Cantando sta canzoni rinda sta città Baccio incusendo venire da pallar Tornando tardi vedi a fatica Un'essere accadre cento e si va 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 C'è diva l'un'essere accadre Hai stagani su una voce a te dica Un'esea che ha tracciato e si va Un'oste in il luogo va sbala Siete vogliono in sta città E sta canzone va già a te dica Grazie Complimenti Carmelo, altri due brani Che insomma ormai cantiamo e ricantiamo E rifacciamo un saluto a tutti quelli che sono collegati sui social Certo, tutti quelli che ci stanno guardando nella diretta E tutti quelli che ci stanno guardando su Instagram Perché ricordiamo che siamo in diretta Adesso io ho pochissimo tempo Vi voglio fare cantare almeno altri Altri brani ciascuno perché altrimenti avrei aperto la diretta Non so nemmeno se riusciamo a prendere telefonate oggi Quindi Però li salutiamo e tra l'altro Ricordiamo che anche nella pagina Instagram Ci sono le storie Quindi raggiungete facilmente i vari profili Di tutti e due Perché Nino, dove ho fatto Instagram? Eh, non mi spegni di te Ancora No, ancora Troverete Si deve aggiornare Comunque troverete sia Carmelo che Roberto E lo so che ce l'hai Facebook Ma con Instagram ora si cammina con le storielle Lo so, lo so Eh, mi manca Allora gli faccio le storie A te che faccio? Ah, ah Domani fate l'Instagram a sto ragazzo per favore Ragazzi, va bene Pensateci voi Perché mi manca l'Instagram di Nino Va bene Quindi salutiamo tutti quelli che ci stanno guardando Tramite i nostri social Salutiamo chi ci sta ascoltando in radio Perché in tanti possono ascoltarci in radio Quindi li salutiamo tutti Perché andiamo in diretta anche in radio E salutiamo invece chi ci guarda in TV Oltre che la diretta Instagram La diretta Facebook E la diretta Twitch C'è questa nuova Twitch Anche lì siamo in diretta Allora lo facciamo Allora Nino Tocca a te Eh sì, tocca a me No, io ormai non te lo chiedo più che cosa gatti Ti lascio direttamente Ecco, a surprise Sì, salutiamo a tutti quanti A tutta la Sicilia Non io vero che è fornuto tu sai qua Ti darai se chi non sa peggio a lunga Come gagne nei giornate Quando uno può gagne Quando il fritto muro A cina lì in realtà E tenora e sembra un'ora un po' di più Quando è notte Quando è notte Stai sciodato E morito Questo è veramente il cuore Quanto tempo durerà Io lo penso E forse tu l'hai vinta già Si sta notte Me mette maù E un'occhio Me mette a spettare E ma dopo Su un'anno Su un'anno Gasta A cui anche se chi non sa peggio a lunga Hai ragione Ma so che lo schermo Ma in Holanda Tu te c'avrei Non so sempre tu E nessuno Me chiede Te lo giuro su chi sai che cambierei Con il tuo perdono io ce la farei Io non so più cancellati e i miei occhi ci segno E nei miei domani ancora e sempre tu Sista notte mi metto paura e i miei occhi mi metto a spettare E poi dopo su un'altra su un'altra gastaica Hai ragione ma so conoscendo ma volante mi tenga breve Io non so conoscendo ma volante mi metto a spettare Ma volante mi metto a spettare E nessuno è meglio E bravo il nostro Nino! Bravo, bravo, bravo! Hai un'ottima anche scelta musicale quando scegli brani da proporre Complimenti! Si capisce che sei un tipo romantico, si capisce Allora, vuoi fare qualche salutino Nino ora o dopo? Io saluto tutta la Sicilia come ho detto poco fa Saluto anche mio zio se no si arrabbia Ecco, come si chiama zio? Zio Peppe Saluto lo zio Peppe, lo salutiamo Il zio Alfio E anche lo zio Alfio Va bene, dopo salutiamo il resto di chi si vuole salutare Roberto, allora abbiamo fatto un po' di suspense Sì, ritorniamo indietro di dieci minuti fa e proponiamo subito il nuovo singolo Esatto, proponiamo il nuovo singolo e poi dopo... Sì, facciamo subito il nuovo singolo e poi dopo... Lo dedico ad Angelica Ok Poi dopo... Dopo andiamo col maestro Andiamo col maestro, facciamo qualcosa col maestro Facciamo i saluti live Va bene E allora ve lo lascio con il nuovo brano ancora da uscire Roberto Amato La bellezza che tieni non è normale Tutte guaglioni si girano quando passi tu Io sono deciso che prima o poi tu sarai mia E non mi arrenderò fino a quando non stai con me E poi da quando tu passi ti incontri e mi dica Penso e ripenso se un giorno mai io ti avrò Devo cercare una scusa per avvicinarti Mi scoppia il cuore e ti voglio, ti voglio con me Ti desidero e ti voglio e ti penso sempre Mi è stregato il cuore ma chi sei tu Io non l'hai mai pensata, non voglio una colma Pensa a te Se è il mio primo pensiero tutto e mattina Appena raffa un occhio già pensa a te Mi sono trippato male, non riesco a manca affaticà Ma chi sei tu? Forse una stella caduta dal cielo per me Ma chi sei tu? Me ne fate pure un sogno e non ci affacci più Ti desidero e ti voglio e sono innamorato di te Ma quando arriva a dimanere ti aspetta Do passo tu? Cerco una scusa qualunque per farla a tutti Non me ne importa io rischio pure se dici no Non posso più continuare e ti voglio con me Ti desidero e ti voglio e ti voglio e ti penso sempre Mi è stregato il cuore ma chi sei tu Io non l'hai mai pensata, non voglio una colma Pensa a te Se è il mio primo pensiero tutto e mattina Appena raffa un occhio già pensa a te Mi sono trippato male, non riesco a manca affaticà Ma chi sei tu? Forse una stella caduta dal cielo per me Ma chi sei tu? Me ne fate pure un sogno e non ci affacci più Ti desidero e ti voglio e sono innamorato di te Ti desidero e ti voglio e ti penso sempre mi è stregato il cuore Ma chi sei tu? Io non l'hai mai pensata, non voglio una colma per tante Se è il mio primo pensiero tutto e mattina Appena raffa un occhio già pensa a te Mi sono trippato male, non riesco a manca affaticà Ma chi sei tu? Forse una stella caduta dal cielo per me Ma chi sei tu? Me ne fate pure un sogno e non ci affacci più Ti desidero e ti voglio e sono innamorato di te Grazie, grazie, grazie di cuore Se desideri ti voglio presto lo troverete sul canale Digital Sound Adesso facciamo un po' di live Facciamo un po' di live con il maestro Io direi di fare il mix Ok Ecco se, se mi permettevi due secondi Volevo fare dei saluti particolari Prima di iniziare Ecco, io voglio salutare l'amica mia Rosita Italiana che vive in Germania Angelica da Vittoria La figlia Carlotta E anche la cognata Eleni e la mamma Voglio salutare mio cugino Giuseppe Randazzo e Maria Marzia da Caltagirone con Getta Da Catania salutiamo Jessica e Anna Un abbraccio a Stefania Un saluto a Sharon e a Valentina dalla Basilicata Ecco, io ci tenevo a fare questi saluti In particolare Poi volevo anche salutare mio cugino Giuseppe Sinatra E il papà Orazio Da parte mia e da parte di Giuseppe Randazzo e la moglie Un abbraccio Vai maestro Non ci può stare di mano ad amore Che qualcuno va a staccare il suo cuore Non ci può stare una storia dalle quale Che dopo tanto sono nati in le mano Fa dei regali senza cercare niente Chi se ne importa sei così contenta Non ci può stare di una cosa Che da una vera Non ci può stare di leggere di pensiera Che ti amma amore ma non ti appartiene Non ci può stare di una minuta Cancella un'altra lettera da vita Che ti va a stringere di paura Che con la vita fa senti sicura Forse nessuna E più cara E più cara E più cara Cancella un'altra E torna sempre a te famare Grazie Per un pezzettino di cui ci può stare Diciamo un altro pezzettino Diciamo un altro pezzetto E poi non ci paremmo più Abbiamo tutti i temi che hai deciso Non ci deve stare niente Niente Tutti questi momenti Che mi amavo amore L'ultima volta e poi non ho giurato più, hai su una vita tua, la vita mia sei tu Però è durato po' che questo sentimento non è rimbora tanto Tu non ci hai messo manco in un minuto, ho staccerato a chi sto innamorato Appena che mi avvoliva a me, ci ho poi rattanato L'ultima volta e poi non ho una strada sui, allora è tutto per che fero e nu te va Ma la settora vai E continuando con le dediche per l'amica mia Melania di Catania, per Jessica, per Anna E per tutti i miei fan, un bacio, diciamo, nada voglio una Nada voglio una miso a posto tui, a te non provo niente ma comienza a fa' E' innamorato come recitato, non dici che è fernuto e senza la ragione Non ho telefona, non ti risponderà, ma che non te vai convincere che è fernuto Lui non ti ama, pure il suo vino insieme a cucchillate Non ci ho fatto sguinirla per farmi ciecà, perché tu sai che non risolvi niente Ti fai solo male, non ritornerà, perciò te ne ascoltà, vedrai che passerà E troverai lo spazio nel tuo cuore E perderai l'amore che mai mai non da saputerà Grazie, salutiamo anche l'amico mio Michele e la moglie, un bacio Grazie, grazie a tutti Tre brani bellissimi L'occasione dell'ultimo brano, faccio gli ultimi saluti Sì, c'è, facciamo l'ultimo giro L'ultimo giro lo dobbiamo fare per forza Quindi Carmelo, non ci perdiamo in chiacchiericcio Tranne che ha i salutini da fare, li facciamo adesso Bellissima questa cosa del bloc note nel cellulare Quando tu non sai dove scriverli, c'è il cellulare Allora, saluto Francesco Peci, gli amici di Trapani, Palermo, Bar e Taranto Perfetto E un saluto alla famiglia Nicolossi Ci aggreghiamo, ci aggreghiamo insieme a te Siamo all'ultimo brano, giusto? Credo di sì che almeno un altro brano ciascuno riusciva a farlo Siamo d'interna stanza D'interna stanza Andiamo con Carmelo Orto Quanti ricorderi da questa stanza Alla giulassa da appena un anno fa Ma sono tornato e cadendo in questa cellulare E ora solo Dio mi puoi aiutare Sono cresciuto senza una famiglia Senza una mamma e manco un papà Senza nessuno e senza un futuro Senza nessuno che mi puoi aiutare D'interna stanza Andiamo con Carmelo Orto Senza nessuno che mi puoi aiutare Ma solo Dio mi puoi aiutare A libertà D'interna stanza Senza nessuno che mi puoi aiutare Amore mio ti voglio vorrei E porta a porta ti vuole s'abbracciare Ma mi aspetta libertà A questa canzone che io sto scrivendo Se ti ha sento un agra se mi fa Ma soppendito s'accio vita mia E mona vita vimma comincia Amore mi tu giuri su cresciute D'interna stanza non si vuole s'abbracciare Senza nessuno che mi puoi aiutare Amore mi tu giuri su cresciute D'interna stanza D'interna stanza quando freddo fa Senza nessuno che mi puoi aiutare Ma solo Dio mi puoi aiutare A libertà D'interna stanza D'interna stanza tu non ricordate Amore mio ti voglio venire E porta a porta tu vuole s'abbracciare Ma mi aspetta libertà Amore mio ti voglio aiutare Dio mi voglio aiutare Ma libertà D'interna stanza tu non ricordate Amore mio ti voglio venire E porte porte dove voler s'abbracciar Ma l'image che tali è per te Grazie Sempre complimenti Carmelo Grazie Sempre sempre Attendendo il nuovo brano estivo Novi brani Assolutamente Saranno più di uno quindi? Saranno una carrellata Bene prepariamoci Queste sono le cose che ci fanno Tutti quali dobbiamo inaugurare Certo Tutti Tutti Uno per uno Tutti Tutti Prima del video Porta bene questa cosa Lo stanno andando bene Nino mi raccomando Cerca di andare cariti No Tu tu Cerca di andare cariti magari Che sei così complicato Ma insomma Vediamo che dobbiamo fare Qua vogliamo un brano tuo Allora Dove non te lo chiedo Va bene Basta che gli altri Ha molestato Ah l'ha annunciato E Ci stai bene a voto Nel cielo Nel mare Il cuore spandato Nel storio D'amore Carino Nel respiro Nel revo L'estate L'estate Passata Nel scuso Lo so Lo so Giuse Stracciato Non voglio Lo sento E oggi Inventati Un assino Perfetto E che la valizia Ogni giorno Che è pronto Settembre E vicino Mannaggia In un altro mondo Quante emozioni Quando mi parlavo E si appognavo Con passare la vita E mi masturbavo Che la caricia E di te Mi parlavo E questa canzone E sotto la luna Mano Mi ritieni In mano E guardavo Dall'occhio Su E sotto Fu La musica D'amore Si accaressavo Con tutti E due Amor L'estate L'estate Zit Tu Tut Torghiet L'ai Bonte Zit Tu Io Je Vreve Volevo Volar Senza Parola Volevo Parla Amor Versa Vrevo Vrepo Pes Pes a chiudere ma c'è affermata Non c'è le parole, ma quando la poesia Il suo primo amore è la mia gelosia E quello silenzio è la voce non bello O solo uno vaso che mai non prende L'aria a settembre se lo sfruttava E te lo dicevo che mi vede ancora In d'acquell'occhio dove ci stimo male Stava affonando questo grande amore Amore l'estate, l'estate si tu Tu tutto quello vai voler si tu Io che credevo e volevo volare Senza parola volevo vanno Amore l'estate, l'estate si tu Tu mi asmentava la vita si tu Tu chiedi il treno, vai voglia di via Tu sia stazione, un bacio per mai Bravo Nino, bravo, bravo, bravo Complimenti sempre Bellissimo anche questo brano Vuoi salutare qualcun altro? Perché siamo arrivati ai saluti ragazzi Quindi se vuoi salutare Saluto il mio amico Agatino Che ci segue fino a quest'ora Anche se ho un po' arrabbiato Ancora è preso? Perché è arrabbiato? Perché gli fanno le cose male Ah vabbè ma tutto si sistema E lo sai perché diciamo che è tardi? Perché abituati col coprifuoco Pensiamo che è tardi Ma se ci fate caso Prima del covid Questo era l'orario in cui si usciva Le 11 L'orario in cui si iniziava ad uscire Ma veramente Prima delle 11 in giro non c'era nessuno Stiamo tornando indietro Sembra strano Ma ancora alle 11 in realtà è presto Vabbè ora si sblocca tutto Speriamo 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 di essere positivi Sì No positivi no Ottimisti Ottimisti Allora Adesso Essere positivo è un po' un dramma In questo periodo Allora ragazzi Prima di salutare ufficialmente E ricordare la replica Dobbiamo ancora una volta Ringraziare quelli che sono I nostri sponsor Quindi grazie alla macelleria Mastro Macellaio Di Faro Barbaro Che si trova in Piazza Santa Barbara Ovviamente a Paterno Potete richiedere di tutto e di più Macelleria Salumeria Formaggi Preparati di carne Carnequina Bracceria Tutti i giorni Specialità soprattutto di carne di asina Servizio a domicilio Assolutamente sì Da loro potete richiedere tutto Ve lo portano a casa Basta infatti telefonare Allo 095 35 22 833 Quindi grazie ancora La macelleria Mastro Macellaio Di Faro Barbaro Quando si mangia Di cosa abbiamo bisogno Anche di bere ovviamente Noi non ci manca niente Abbiamo il centro bevande Di Corallo Santa Che si trova invece In piazza Indipendenza Numero 8 Sempre a Paterno Potete trovare Bevande alcoliche Bevande analcoliche Ogni genere di bevanda Che volete E anche qui Il servizio a domicilio Basta semplicemente Telefonare Al 346 47 92 202 Grazie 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 Allora Ragazzi Roberto Concluderemo con un tuo brano Sì sì Prima di chiudere Vi vogliamo ricordare la replica Voi ve la guardate la replica Vero? Certo ce la voglio oggi Che giorno è la replica? Mercoledì Ore 23 Non ve la perdete Perché assolutamente Chi non l'ha vista O anche per rivederla Perché ci divertiamo La dovete rivedere Domani sul canale YouTube Troverete anche la puntata caricata Perché i ragazzi hanno La loro playlist Basta entrare nella playlist Amore per la musica E trovate tutte le puntate Fino ad ora Che ci sono state Quindi se ve le siete perse Se vi volete rivedere un pezzo Se avete voglia di riascoltare un brano Lo potete fare Amore per la musica La playlist all'interno del canale di Bella TV Allora Volete fare qualche altro salutino Qualcosa prima di chiudere? Prima di cantare questo bellissimo classico Voglio fare dei saluti velocissimi All'amica mia Giulia Abate di Catania Giulia Caruso Voglio salutare la famiglia Condorelli Di Ligoddia Che associamo all'amico Luca Che ci siamo incontrati oggi Poi voglio salutare Dino Scaliati Biancavilla E voglio specificare Che per chi non lo sapesse Che ovviamente non lo sanno Che Roberto Amato è un nome d'arte Io mi chiamo Roberto Amato è un nome d'arte Quindi ci tengo a dire questa cosa Anche per i Milani Non ti preoccupare E volevo infatti appunto Ringraziare e salutare Massimo Lavaccara Perché è stato lui che Ti ha messo questo nome? Sì stavamo lavorando E si pensava a questa cosa Dice Roberto Amato E che è nato così Roberto Amato Sì sì Salutiamo anche Natale Spitalieri Un grande amico mio Che canta anche lui Da Paternò L'amico Alfio Privitera Dario Cunzolo E tutti gli amici Perfetto E niente che dire Io sono in preparazione Con questo nuovo singolo Porto sempre avanti la musica E voglio salutare Jennifer Una amica mia Che ho conosciuto Propriamente oggi Che forse sarà nel mio nuovo singolo Oh bene bene Vedi lui fa la traccone Si trova anche le modelle Io voglio ringraziare Il maestro Tuccio Calogero Facciamo un ringraziamento Volete salutare qualcun altro ragazzi? Io saluto mia figlia Vanessa Mia mamma Mio papà E tutte le persone che ci seguono E vi diamo appuntamento Al prossimo lunedì Nino Alle ore 22 Nino tu vuoi dire qualcosa? Andiamo A tutti Noi vi diamo appuntamento All'oredì Amore per la musica Chiudiamo con Roberto Amato Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Buongiorno Grazie a tutti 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 Grazie a tutti